metti la testa si? va bene così? va bene ok, guarda gli amo la testa ecco la grazie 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 di qua? no, è possibile vado a dormire se dormono prendi pesce mangi parte sei? non ti peppi pesce varia? vero? è il pezzo pesce a casa è solta a casa è solta a cuarta a manchina è giudicato o no? un po' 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 Sì, è vero, è vero. bella, proprio bella Vittorio, ne vado ancora via ma non passa nessuno qua, dai, dritto, tutto il lavoro il sogno famoso lui da bocca sono vado a tirare la pelle vabbè ragazzo io benissimo vittorio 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 Grazie. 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 E mira lo che tenia arriva. Quanto peso tenia arriva. Si. España, hombre. España. España, mucho. Mucho viene, mucho viene. Aspetta. Baffetto. No. No, la muscoli. Oh, dale, dale. No, dale, calmo, no? Vabbè. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, han visto lo ha lasciato prima, no? Ho, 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 ho. Questa è un'altra cosa, bella, bianco, bianco, adesso solo va bene, si brucia, si, brucia e una un'altra cosa, bella, bianco, il caos inveceili non per vibrare, non per vengare, non per ecclesiare solo Ombra, ti gusta? No, non lo sa, non lo sa, come lo faci bello? Poi lo facciamo con la legge? Tutto facciamo. Qua è un grande salone, un po' antico, come lo farò questo? Sì, facciamo pure la barba signora, ma non puoi dire. Va bene. A posto, ciao! Ciao, ciao Mi sposto? No, stai No, stai No, stai No, stai Grappato Quarta Rude Malu Malu U hai visto? bello, bianco e bianco pulito basta, devo essere troppo bello ah, troppo bravo vedi i giorni e vai di nuovo un po' di crema? un po' di crema, si se ne prendi un po' di crema va andare con il bel bianco va andare con il bel bianco ma che cazzo te bella andiamo pure a schiaffi tutti gli schiaffi hai visto? un signore adesso si fa il mare e gli fa il bello rosso rosso si, si brucia si adesso andiamo in pettine si fa la pettinatura la riga in mezzo a posto grazie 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 grazie